3, 2, 1 Ma come ti permetti, coglione Coglione di merda Ma pensa a te Fa il dito medio Che è iniziato l'episodio Hi people of youtube Welcome back to a new episode of Centro Due a parte gli scherzi Benvenuti in questa nuova puntata Ci siamo lasciati lo scorso episodio Che abbiamo avuto una piccola vendetta personale E ormai tutta la città ci appartiene Nessuno più si può opporre a noi Ma a quanto pare Qualcosina è rimasta Vediamola Libertà, Ultor Corp Chi è che sei tu? Vabbè certo E c'è ragione E c'è ragione Ok Lo dici tu Chi è che sei tu veramente però? E abbiamo un oppressor Solo questo abbiamo Proteggi la limousine Ah benissimo Una missione di protezione limousine Le mie preferite d'altronde Le mie preferite d'altronde Ti seguo io Dai c'era il cartello di merda Dai Porta putta Sai qual è il problema Del lanciagranate In questo esatto momento? Oddio Che siccome siamo in movimento Ovviamente non abbiamo Una mira precisa Con lanciagranate Tana E niente Ora non riesco neanche a vederlo Cos'è che devo far saltare? Non c'era nessun blocco C'era mezzo camion C'era C'è neanche da preoccuparsi proprio Intanto ricarichiamo E c'è ragione Altra gente in arrivo? Preso Stavolta ti fa ulti Preso Ormai ho capito bene Più o meno la distanza Ma dai Dai Ecco fatto E c'è ragione Usciamo da sto tunnel Altro blocco in arrivo? Ma Dove è arrivato Madonna mia Che precisione Ho ucciso l'elic... Il pilota con il mezzo colpo Di nuovo con sti piloni di merda In mezzo Dai Per fortuna a sto giro Sembra non esserci nessuno Ecco fatto Vabbè Fatto Contento Vabbè Vabbè Mannaggia a te C'è un altro elicottero? No Sembrava di aver sentito Il rumore di un altro elicottero Intanto ricarichiamo Occhio Ma che i miei sono con voi eh Eh stop them Mica è facile Bloccarli Quando sei su un elicottero Allora Qua Devremo Ecco fatto Ecco fatto Porca troia Non puoi stare fermo in un punto No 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 Deve per forza muoversi doveva Catroia Elicottero Hanno colpito il nostro Loro Perfetto Eh aspetta che adesso arrivo Aspetta un attimo Ecco fatto Aspetta che Ok non c'è più nessuno Vai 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 Bastardi Ok dove e cosa usiamo Io direi che la macchina della polizia È più che decente Forza Dov'è il tizio Ah già è dentro Perfetto È tutto bloccato Perché è tutto scriptato A questa parte No dall'altra parte Dobbiamo andare dall'altra parte Orca miseria Vai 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 Dobbiamo continuare a muoverci Non possiamo neanche fermarci Purtroppo Il problema è proprio riuscire a muoversi Oh la madonna Che tapponamento Incredibile Tra poco dobbiamo cambiare macchina Tra poco dobbiamo cambiare macchina Se no È la fine E la madonna fine Dove dobbiamo arrivare Porca miseria Esci Da dove è saltata fuori Quella macchina che Cioè Era la mia È quella che ha fatto il giro Che è successo Flashbang Tirti su Tirti su Porca Le flashbang di merda Ecco fatto Su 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 Entra macchina Ma che Che cacchio fai Ma porca puttana Ma porca puttana Eh Vieni con me tu Mangia Perfetto Forza Venite a piedi Venite a piedi Una macchina la troviamo poi Credo Spero Per te almeno Dove sono finito Dove sono finito Sono caduto in acqua Mentre cercavo L'elicottero io Allora Più gente possibile Con me Forza Ah eccolo quale L'elicottero è qua Solo che io non lo vedo Ti giuro Dove cacchio è Vabbè Io intanto No ma ti prego Fatti sparare Mi raccomando Non lo vedo Ti giuro È un problema Tutto ciò Forza Tutti in macchina Dai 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 Anche voi due Su su Che così io Mentre guido Voi sparate Viste mission Alla fine Lui mi ha trovato Mi ha trovato lui Gli elicotteri Sto gioco Veramente Fanno schifo Tu Vieni con me Sali qua dentro Forza Bravo E ora Sì Sì va bene Dai Dove sei Dove è l'elicottero Ha già sparato Un altro missile Non vorrei dirlo Ma gli elicotteri Sto gioco Sono sgravissimi Preso Fonditi Tu con me Su In sta macchina Dai Che se no Sta missione Non la finiamo più È già arrivato Un altro elicottero È già arrivato Un altro elicottero Io non ci credo Io non ci voglio Credere Che è arrivato Un altro elicottero Di già E ci hanno pure Bucato le ruote Due elicotteri Dex Dex ti vuole Proprio morto Amico mio Dispiace dirtelo Ma Se qua non ci diamo Una mossa Sei finito Di nuovo Ecco fatto Guarda come si Evitano tutte le macchine Anche con le ruote Bucate Che croia Forse mai Una volta Che abbiamo Le ruote Buone Ecco fatto Qua sotto il ponte Non dovrebbe riuscire A prenderci Per lo meno Sotto il ponte Dovremmo essere Al sicuro E a questo Giro Siamo riusciti A tornare Alla base Almeno Non so In che modo E non voglio Neanche sapere Come abbiamo fatto Sti contenuti DLC Io l'ho già detto Dall'altro episodio Da Altro Altro episodio Sembrano veramente Contenuti Aggiunti Da una mod Cioè Ciao Alla Si muove la bocca I personaggi Sono lì fermi Ma Di concreto Non succede un cazzo Quindi signori Vi ringrazio tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Al prossimo episodio Ciao a tutti Noi ci vediamo Noi ci vediamo Noi ci vediamo Noi ci vediamo